italiani, poi non so qua, noi italiani ce la prendiamo sempre con i politici, dimenticandoci che i politici li eleggiamo noi. E c'è un momento in cui il politico, il potente farabutto ci passa accanto ed è noi non lo denunciamo. Io sono convinto che non possiamo lamentarci dopo quando non siamo capaci di denunciare subito. So in Italy, I don't know, we don't know in Poland if it's the same, but in Italy we always put the fault on politicians. But we tend to forget that we vote for those politicians. And when it happens that these politicians are next to us and we see that they're doing something bad, we don't shout like, hey, you're doing something bad. We just shut up, no? And then after they're gone, we complain. E provate in questa canzone a fare un gioco, sostituite la parola nessuno con il vostro nome, vedete l'effetto che fa. The next song is called Sono come nessuno, I'm like no one, but he said, let's make a game. Change the word nessuno, no one, with your name. I'm like your name. Un giorno qualcuno guardandosi attorno si accorse che chiunque era troppo distratto. Ciascuno pensava al suo orto, ognuno a qualcuno non guardava affatto. Così lui che certo non era propenso alla vita da frate beato, capì che il silenzio era tanto, il momento era giusto e andava sfruttato. La sete era troppa ambizione e nessuno che osserva. Qualcuno fu lieto di poter agire senza che ognuno stesse a controllare. Poteva dire, fare, sbagliare senza dover mai chiedere scusa. In fondo chiunque ammirava qualcuno e sperava per lui il successo, e poco importava se per ottenerlo compiva azioni più sporche di un cesso. Qualcuno ammucchiava denaro e potere, chiunque chiedeva di averne una parte, così sperando di averne il favore divenne anche suddito della sua corte. Gli appalti, i cantieri infiniti coprivano tutto di cemento e voti, ma ognuno guardava i reali e qualcuno spartiva coi soliti noti. La colpa, la disattenzione e un rumore di fondo, ma nessuno ascoltava e si stava accorgendo, nessuno capiva cosa stava accadendo. Ma chi nella vita non ha mai sognato di essere almeno una volta qualcuno, sedotto dal lusso e dal menefreghismo e che gli altri ci pensi nessuno? Nessuno in effetti sparava macerie quel giorno che all'Aquila caddero le ali, ognuno ferito piangeva, qualcuno rideva e faceva regali. E quando in quei mesi di fuoco vigliacco di quel fottutissimo 92 qualcuno decise di averne abbastanza di chi lo smetteva di fare l'eroe, ognuno fu preso dalla rabbia, ciascuno lo forte dalla disperazione, chiunque giurò di voler lottare e andare ben oltre l'indignazione. È un ritratto distorto, ma nessuno osservava e si stava accorgendo. Nessuno era stanco di restare in disparte, voleva sapere controllare le carte. Nessuno iniziò a denunciare, a fare nomi e cognomi, a indicare col dito una faccia trattante. Voleva che adesso qualcuno regolasse i suoi conti. Tutta la città, quando crollano gli argini, e col senno di voi non si cambia la storia, non rimane niente se non altre vertigini, di paure che ormai sono nuove nell'aria. Cosa posso essere io, quale il mio destino, quando mi domando se fare o lasciar fare, sono come qualcuno, oppure sono nessuno. A denunciare sul serio, a fare nomi e cognomi, a indicare col dito una faccia frattante. Voleva che adesso qualcuno regolasse i suoi conti. Ah, ok. E